Questo è il momento clou del passaggio della fiamma olimpica a Treviso, nella 46esima tappa del viaggio che la porterà il 26 gennaio a Cortina. Arrivata da Stratuti se l'aspettavano davanti alla storica palestra CONI. In realtà l'accensione della prima fiaccola dalla lanterna olimpica è avvenuta 200 metri prima. Andrea Benintendi, lei è il primo, cosa si prova? È un'emozione fortissima essere qua oggi a Treviso a portare per primo la fiamma verso Venezia questa sera. Avvio puntuale alle 11.45 con passo deciso per i 22 tedofori, prima lungo il put di Viale Cairoli fino a Porta Calvi per poi arrivare in Piazza Duomo dopo aver percorso Viale Cesare Battisti. Sulla scalinata il presidio del Centro Giango con uno striscione polemico. Poi il passaggio in Calmaggiore per arrivare in Piazza dei Signori colma di spettatori. Qui i tedofori si sono fatti in 4, ovvero la famiglia Canziana al completo. Con Red, la moglie Bea e i figli Chiara e Phil. Attorniati da un mare di telefonini hanno acceso il braciere allestito in via Straordinaria a Treviso, pur non essendo punto di arrivo ma solo di passaggio della fiamma. Io sono felicissimo di essere con la mia famiglia in Piazza dei Signori, nella mia città, perché le Olimpiadi rappresentano anche questo, il rispetto, l'amore e anche un sentimento di pace che mi auguro che le Olimpiadi riescano a trasmettere in un momento come questo in cui tutti abbiamo bisogno di essere un po' più sereni. Per cui vi ringrazio di essere così in tanti. Noi procediamo il percorso perché l'abbiamo suddiviso in 2 tappe per venire ad accendere il braciere. Grazie a tutti e viva le Olimpiadi e viva Treviso! Ha toccato la loggia dei Cavalieri, piazza San Leonardo, poi lungo Sile di Riviera Margherita per arrivare in piazza Borsa accolta dai ragazzi di generazione 2026. Oltre 14.000 ragazzi coinvolti tra Treviso e Belluno e il sistema delle imprese dello Sport System. Credo che con la chiusura della fiamma olimpica in piazza Borsa davanti alla Casa dell'Economia sia veramente il sigillo di questa operazione, tra virgolette, che ci ha visti nei 5 anni. Fiamma che poi è tornata nella lanterna olimpica, pronta per lo spostamento verso Venezia, con soddisfazione da parte di tutti, o quasi. Beh, un passaggio bellissimo, l'abbiamo fortemente voluto, abbiamo avuto l'accensione del braciere e una grande emozione vedere tante persone oggi a correre qui per vedere un momento storico. È una cosa che resta nel cuore e resterà per tutta la vita. Senta, noi sappiamo già come va a finire, ci sarà sempre qualcuno che dirà ha bloccato la città, cosa rispondere a queste persone? Che potevano stare a casa.